C'entro anch'io, c'entro anch'io. Di nuovo c'entro anch'io, bentrovati. E il personaggio che ora arriva alle mie spalle lo conoscete? Lo riconoscete? E dai, Leonardo da Vinci, pure lui ha avuto a che fare con la nostra città. Il geniale artista e ingegnere Leonardo da Vinci si presume sia passato più volte nel bresciano, in città e nelle valli, prendendo appunti su luoghi e attrezzature in uso. In particolare nel 1497 passò per Brescia in occasione della visita della regina Elisabetta Cornaro. In quel frangente padre Francesco Sanson gli commissionò una pala d'altare per la chiesa di San Francesco. Del dipinto mai realizzato rimane lo schema fatto da Leonardo, che oltre alla Madonna includeva diversi santi e il ritratto del committente Sanson. Dalle sue annotazioni sappiamo che erano previsti anche i nostri patroni Santi Faustino e Giovita. Chi lascia la strada eccia perché la neo sa che il perde, ma sa mia che il trova. Questo è anche una traduzione da un modo di dire italiano, no? Quindi, insomma, dai, è abbastanza facile per i milanesi o chi per loro magari non sarà così. Stiamo a vedere. Alla Scala di Milano si incontrano queste bellissime fanciulle. Milanesi? Monza. Beh, dai, che è? Sì, è Monza. Come sono i rapporti tra Monza e Milano? No, ma è Come raccontate? No, diciamo noi siamo brianzole, ok? Della Brianza, e con i milanesi no, Un insomma. po' di rivalità campana. Cioè, per lo più noi siamo un po', cioè secondo loro siamo un po' paesotti, così. Spagnoli. 2 euro per fare la pipì, dai. Cioè, ma dove sei? Via, che questa è lunga da leggere. Chi legge? Vai. Kel. Che la sa la strada. Lassa. Lassa, scusa. Quella Che la Politica. strada eccia per la che la noa. E sa cosa il per, ma sa mi cosa il troa. È facile. Ok, quello che lascia la strada sa che cosa. No, Strada vecchia. la strada vecchia. Quella. Eccia vecchia dovrebbe essere. Veccia, non dite eccia la mamma, eh. Per la noia. Perché no? Per la nuova? Per la noia. Quello in italiano. Che cosa perde ma non sa che cosa trova. Come voi che vi siete staccate dalla compagnia siete andate a cercare strade nuove. Vabbè, abbiamo trovato voi, dai, almeno qualcosa. Infatti, avete visto che sei fregato. Cosa di interessante oggi. Siamo noi le cose interessanti. Esatto. Al Castello Sforzesco in compagnia di Diego e di Andrea. Buon pomeriggio, scusate se abbiamo interrotto la chiacchierata. Senti, tu Diego, di dove sei? Sei milanese? Sono di Napoli. Ah, ecco, vabbè, insomma, è un po' a Milano anche Napoli, dai, insomma, ci sono tanti. Ormai è una colonizzazione. Da tanto tempo stai qui a Milano? Sono 4 anni. Vabbè, pochetto, insomma, di che ti occupi? Sono un tecnico televisivo. Tecnico televisivo. Allora qua ci fate le pulci. E tu Andrea, vero? Andrea, esatto. Pure napoletano? No, nato a Milano. Quindi lavorate in ambito televisivo. Esatto, colleghi. Che lascia la strada è già perché la noa e sa cosa il perd, ma sa mia cosa il trova. Bravo! Napoletano potrebbe essere di Darfo, dalla Valle Camonica, un pochetto, dalle nostre valli. Beh, ma questa è la traduzione di un proverbio italiano, eh? Sì. Che il che lascia la strada eccia, perché la Trova, sa cosa perde, non sa quello che trova. Occhio napoletano. No, perché io avevo pensato che era tipo sotto la panga la capra canta. Non ci pensare, ma che pensi? Poi sempre a pensare chi ste pensa. Esatto. Non devi pensare, devi mangiare. Che mi pare un poco. No, è Costituzione, ma io mangio. Mangia. Poco. Che il che lascia la strada eccia perché la nuova sa cosa il perde, ma sa mia cosa trova. Chi lascia la strada vecchia per quella nuova. Sa cosa lascia, non sa, sa cosa perde, non sa quello che trova. È vero secondo te? Sì. Sì. Grazie a tutti dal Castello Sforzesco Milano, alla prossima.